Sì, sono tutti quattro, sono il marinano con cuo pelato. Ogni giorno la vita è una grande corrida, ma la notte no! Ogni giorno una lotta, chi sta sopra chi sotta, ma la notte no! se mi guardi allo specchio io mi spunto in un vecchio ma la notte no comincia il lavoro e la menti di cuore ma la notte no non va parli sempre soltanto delle cose importanti ma la notte no adesso che vi abbiamo stimolato c'è qualcuno che viene a cantare ancora? ecco qua Magda nessuno che viene a cantare e nessuno che viene a cantare e chiede con me no? vai schiccia torniamo da capo? grazie a tutti grazie a tutti